dobbelti ragazzi su canale raga è il vento al quarto quarto che ho chiaro che oggi ragazzi che è un commento di torino vi faccio l'informazione 3 5 2 io voglio scambiare così stanno andando in realtà ok next con il torino ragazzi a ecco la parte principale peaaaaa l B.Ragi lukako balello sanz sig è quel tempo? marco per senti luca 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 col tiro tiraghi cordis di cristiano piraghi san já not down lauta del auto ganglo Kiva das untost Ancora in angolo, che dovete abbattere i biraghi Dei vrai, vrai, biraghi, doppietta di biraghi raga, doppietta di biraghi D'ingang ver sgneedir, sgneedir, sgneedir Santiz bel, Lukaku, Lukaku, Lukaku,! guarda la registrazione dove è che mi pirogo piroghi lukaku per barella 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 tiro cazzo d'angolo ok giudato sanchez per vero si piaghi voglio Ok, voglio, andiamo all'angolo ragazzi E danno Lukaku, va così, si fa subito per il gruppo di palla, la nocchia per Sanchez, per Sensi, hai avuto i passaggi Sensi Due per l'accento, andate, crossy andanovic, per Lukaku, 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 è partito Lukaku, è partito Lukaku, è partito Lukaku Sanchez, no, non ti tiro, circolo però, per un occhio, un occhio L'autaru, per Lukaku, Lukaku, è partito Ok, aspetta, aspetta tutto, perderai Lukaku, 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 non ti tiro L'autaru, no, non ti tiro non posso dire che c'è il gioco non so che questo finito la tenta ecco ecco non è che stacca non è che stacca non è che stacca per il barello Sanchez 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 ancora Sanchez singola via però è brutto non ho chiuso si può fare il pallo via via non è che stacca non è che stacca è che stacca Sanchez un gioco di grado si Sì, per ancora, mamma mia, per Screamer, con la stoppa, ripeto, per Sensi, Sanchez, per Vecino, Televesino, no, L'inversione, ho detto, Screamer, Screamer, di Sanchez, per, per, De Vecino, De Vecino, De Vecino, per Sanchez, senti, senti, ancora, c'è un angolo, mamma mia, l'inversione, attaccando a morte, Egole, direi che ho detto, chi è? Cristiano Biraghi, ma, Tripletta, oggi, si, tripletta oggi, credo, credo, tripletto, un ricordo, fatto, Per, per Lautaro, Lukaku, Sanchez, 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 Alexi Sanchez, gol, raga, però, raga, io dico, scaricate questo gioco, raga, è bellissimo, raga, raga, è bellissimo, raga, Riveliamo il gol, si trova spiazzato, Comunque, raga, questa serie, la faccio tutta la squadra, la prima e l'ultima, Comunque, dopo il tutto, il campionato, raga, ci sarà, la Champions League, o l'Europa League, Un passetto, a due, aria, ecco, per Lautaro, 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 Angolo, Lautaro, si, di culo, dove in angolo, Biraghi veloce, vai, vai, Biraghi, così, Biraghi, Un'occhio, Oh, raga, un'occhio, raga, Raga, è fantastico, fantastico, raga, Andrì, un'occhio, raga, Biraghi, Biraghi, Quasi gol, quasi, Gol, Paolo di Lukaku, mamma mia, paolo di Lukaku, La nocchia ancora, Raga, schigna, schigna la nocchia, Ottima, Difesa, Oh, gol, dal Torino, Allo, tante, spero, ci sta segnando un gol, Per Barello, E' brutto pesado di, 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 di Barello, Per, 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 Lautaro, Per Lukaku, Barello, Sanchez, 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 Palo, no, Non è il palo, ah, è il calcio all'angolo, Lo, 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 batte proprio lui, Alci, Sanchez, Cross, Barella, Credo che la raga, E' Barella, Si, Barella, Go, anche di Barella, Parano anche ancora, Perché partire, ragazzi di, Gianocchia, Per, Image, Big, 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 Big. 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 Le angolo, Lob, Batte più Big. Così più B악hi, Circo, La, La, Continua, GIA Bloc. di silico per la farò l'autaro angolo silico scorsi santez ancora angolo mamma mia che assalto 6 euro fuori casa mi dà 3 gol di parella sì bello bilagio bilagio si può te che spalano ma l'airo a mentre 13 fuori casa il leccio l'accia della scena che c'è l'accia della scena paella con il nuovo ha vinto ha spavolo ha spavolo due punti spero che questo video vi sia piaciuto e ci vediamo nel prossimo episodio con MSL bella raga